Il volto della poesia, la casa di Ringhiera. Questa lirica è dedicata alla grande poetessa Alda Merini. Cammino nei luoghi sopravvissuti allo scorrere del tempo e immagino te affacciata alla ringhiera, persa nella tua lucida follia, nelle viscerali passioni. L'odore di un sigaro impregna l'anima ed i ricordi. La tua immagine appare inquietante, ma non suscita timori. Respiro quell'odore, chiudo gli occhi, mi oriento e vedo te in ogni oggetto, in ogni attimo. In uno specchio si riflette il mio volto, il tuo volto, il volto della follia, il volto della poesia. Donne si nasce. Le incontri ovunque, il sole in viso, anche se dentro hanno il buio di una notte senza luna. Donne, mai fuori luogo, non pronunciano una parola di troppo. Donne che, malgrado tutto, affrontano ogni situazione con dignità ed eleganza, anche se dentro muoiono di vergogna e paura. Sono quelle che offrono tutto di sé, senza pretendere mai alcunché. Sanno donare amore ed affetto e non chiedono nulla in cambio. Quando le hai offese e tradite, si defilano in silenzio. Sono amiche con poche, senza remore o segreti. Amano una volta sola nella vita e quando accade è per sempre. Donne si nasce, donne si muore. Stella Filante. Questa lirica è dedicata a quelle bambine che nel gergo della prostituzione vengono usate da piccole. Stella filante, una maschera a coprire un'anima ingenua, ribelle, violata, un'immagine perfetta, magnificenza di luce e gioia. Dietro di essa un destino buio, silenzioso, stupore di incubi inespressi. E poi rancore, odio, all'improvviso, una luce abbagliante ed una stella filante si libra nel cielo. Bambole di vita, vitrei occhi su visi spenti e scoloriti dal tempo, impolverati riccioli di passati ricordi, pizzi e sottane di incerti toni. Vanno a contornare questa solitaria stanza. Pensieri e menzogne volano altrove, attimi sospesi, sospiri disperati e soffocati. Lacrime sommesse, spazzate da gelido vento che attraversa questa finestra spalancata, fa volar via tutto. Un volto attonito si frantuma in mille cocci. Donna seduta. Una donna seduta non è stanca, si riposa dal suo tormento, rivede in una lente di ingrandimento la sua esistenza ed il suo cammino, ripercorre i passi di una bambina felice nella spensieratezza. Una giovane fanciulla con mille sogni nell'anima e nel cuore, rivede il volto maturo di una donna apparentemente tranquillo, segnato dagli eventi del destino e dallo scorrere del tempo. Immagina gli occhi spenti e le rughe sul viso di una donna al tramonto, che ricorda la sua vita, attendendo con ansia una nuova alba. Una donna seduta non è stanca, sogna di volteggiare in una danza tra le onde del mare e le braccia del suo amante. Luce dorata. Dedicata a tutte quelle donne che non ce l'hanno fatta. Su un tappeto di foglie morte giace agonizzante una farfalla, un flebile respiro legato alla vita, l'orrore negli occhi e dolore nell'anima. Il presente è lama di piombo che affonda nelle vene ed il futuro piuma dorata all'orizzonte oltre il tunnel. Prega in silenzio. Per un volo lontano, rimarginare le ferite e volteggiare leggera verso la luce.
donne di quartiere. Un andirivieni confuso tra vicoli di solitudine estrema, un giorno dopo l'altro. Sofferenza ai limiti di donne senza età, prigioniere della vita, dallo sguardo perso nel passato oscuro. Figlie in una remota esistenza, tra freddo e paura, dolori e sogni infranti. Donne di nessuno, madri senza volto. Donne in una città, i visi coperti di trucco, mascherando sentimenti, rancori, angosce. Donne, solo donne, tra tanti, sono le donne di quartiere. Io donna, accarezzo il destino che inesorabile come il vento sfiora la pelle. Rimiro le stelle per confondere il tempo tra i riflessi sulle pupille. Vibra l'anima, racchiusa in un soffio leggero. D'un giorno di sole e come una farfalla mi libro in volo. L'ultimo grido è una lirica dedicata a quelle donne che purtroppo veramente non ce l'hanno fatta, che ci hanno rimesso la vita per un amore malato, per un amore confuso. L'ultimo grido, adesso che restava un ultimo soffio di vita. Innanzi agli occhi non vedeva un volto, accecato dalla follia omicida, che infieriva ancora ed ancora. Vedeva fotogrammi d'una favola breve, trasformata in un incubo infinito, senza tregua, tra sorrisi beffardi e poi botte, calci, una violenza bestiale che cancellava la dignità, l'amore. Grida di dolore si disperdevano tra quattro mura e l'indifferenza della gente, tra pianti e scuse, la lama martoriava, corpo e anima. Poi le accuse che giustificavano le colpe ed ancora violenza. La mano annegava nel sangue, ne sentiva il sapore, anelava la fine, l'abbraccio della morte, mentre con flebile voce gridava: basta, uccidimi!